Strategia, competitivo, lore, nostalgia. Ci sono tanti motivi per cui si può amare i Pokémon. Ma se dovessi indicare una cosa soltanto che più di qualunque altra ha reso grande il franchise, non potrebbe essere altro che il collezionismo. Perché il collezionismo porta con sé un altro concetto, la rarità. E di cose rare, veramente rare, nei giochi Pokémon ce ne sono a non finire. Proprio su questa cartuccia di Pokémon Rosso Fuoco ho uno strumento rarissimo che scommetto il 99% di voi non ha mai avuto accanto. Ma ce n'è un altro, ancora più raro, per cui nemmeno io sono abbastanza pazzo. Bentornati amici con la serie più amata del canale. Sapete no, certi amori non finiscono e allora, Fatti Oscuri 7. Ancora una volta ho scavato tra Reddit, YouTube ed esperienze personali e ho raccolto 8 cose che, secondo me, potreste non sapere. Facciamo un passo indietro. Ah, la malinconica, bucolica e nostalgica regione di Johto. Chissà se un luogo così vecchio, esplorato da milioni di giocatori dal lontano 1999, ha ancora qualcosa da nasconderci. Dopo aver platinato i suoi remake, pensavo che non avesse più segreti per me. Ma mi sbagliavo. Era una sera qualunque dell'anno scorso e stavo giocando su Discord proprio a quel salvataggio di Pokémon Heart Gold per sbrigare le ultime faccende di completismo. Casualmente, contemporaneamente a me, anche Resta, un mio amico, stava giocando a Pokémon Soul Silver, ma si trovava nella prima metà dell'avventura principale, a Mogania per l'esattezza. E guarda tu cosa ci tocca scoprire dopo 15 anni. Nel caso non ve la ricordaste, ma sono sicuro che tutti ci abbiamo provato, questa è la casa del guru pescatore vicino al lago Dira. Ecco, questo tizio chiede al giocatore di fargli vedere un Magikarp grosso. Ma per qualche motivo, anche se per decine di volte gli ho portato dei Magikarp, questo non era mai soddisfatto. Quel Magikarp catturato da Lillo, attuale possessore del record, era sempre più grosso. E dove l'ha trovato sto Lillo, quel Magikarp così grosso? Mistero. A questo punto credo il 100% dei giocatori, come me, avrà rinunciato a questa strana side quest, chiedendosi se esista veramente un modo per fare contento questo guru pescatore o se sia solo un frustrante modo per far perdere tempo al giocatore. 15 anni di partite su Heart Gold e Soul Silver e non l'ho mai capito. Ma quella sera vi dicevo di Resta che stava a Mogania su Soul Silver. Sale a nord verso il lago Dira e lungo il percorso per battere tutti gli allenatori utilizza Surf. Prima del lago, fortunata coincidenza del destino, cosa trova alla prima botta? Un Magikarp di livello 50. Prego? Sapevo che al lago Dira si possono trovare i Gyarados, ma questo Magikarp al 50 mi era proprio nuovo. Consultiamo Central Wiki e questa dice che solo sul percorso 43 e non al lago Dira possono essere trovati Magikarp dal livello 5 al livello 50. Ma non è vero, perché anche cercando per un'ora non ne troviamo mai un altro sopra il livello 25. Apriamo allora Bulbapedia e guarda c'è un'imprecisione sulla wiki italiana. Gli slot sono 2. O un Magikarp tra il livello 5 e il 25 o uno al 50. E suppongo che la percentuale di quest'ultimo, anche se non riportata, sia estremamente bassa, visto che anche utilizzando il Repel Trick con un Pokémon sopra il livello 25 ma sotto il 50 capita di dover usare anche 10 repellenti max prima di avere un incontro con il nostro re del lago. Presi dall'euforia della scoperta e catturato il grosso pesce, quando arriviamo finalmente al lago Dira il cervello ci fa click. Entra un po' nella casa del guru pescatore. Bingo! È il Magikarp più grosso che abbia mai visto. Eccoti un etere. Era allora forse questa la soluzione al mistero? Bisognava catturare quel maledetto Magikarp segreto sfuggito perfino alla precisione delle documentazioni online e alle guide ufficiali del gioco? Mesi dopo l'ho fatto anche io, convinto che fosse così. Ma, ahimè, il mio pesce non era sufficientemente grande. Il mistero lo svelo qui per voi. Purtroppo dipende da una commistione di IV e valori di personalità dell'esemplare. Quindi, ridotto a parole più semplici, puro RNG. Ma comunque, da questa avventura che volevo raccontarvi, ne usciamo con la scoperta sul Magikarp di livello 50 ottenibile con 4 medaglie. Confused Stonks, suppongo. Restiamo in tema di cose che ti fanno pensare non si finisce mai di imparare. Ma voi lo sapevate che Cascata era una mossa peculiare?
Quelle che in inglese si chiamano signature moves, tipo, che so io, incrofiamma e incrotuono di Reshiram e Zekrom. Sì ragazzi, cascata, la MN. Questo perché, se è vero che dalla seconda generazione, quando diventa la macchina nascosta che tutti conosciamo per risalire le cascate presenti nelle mappe di gioco, sono in grado di apprenderla praticamente il 95% dei Pokémon di tipo acqua, è vero anche che la mossa, però, era presente già in prima generazione, identica a quella di oggi. 80 base power può far tentennare. Perché nessuno allora se la ricorda nei giochi di Kanto? Beh, perché è una mossa peculiare di Goldeen e Seaking, e la imparano andando verso il livello 40, quindi diciamocelo, ma chi l'ha mai usato Seaking? Vi dirò di più. Questa cosa è riportata anche nella primissima carta mai pubblicata di Seaking nel set Jungle, dove lo vediamo conoscere gli attacchi Incornata e Cascata. Ma pensa te. Facciamo un salto in avanti nel tempo e continuiamo a parlare di peculiarità, ma non di mosse questa volta. Settima generazione, Pokémon Sole e Luna. Vengono introdotti dei Pokémon strani, forse i più strani di sempre. Le ultra creature. Game Freak ci tiene molto a farci capire che questi non sono Pokémon normali, che vengono da altre dimensioni, che forse non sono nemmeno considerabili Pokémon. Ma oltre ai riferimenti assolutamente espliciti in questa direzione, ce n'è uno ben nascosto di cui è difficile vi siate accorti prima di adesso. Prendiamo Nihilego, una delle UC più famose, visto che compare anche nella trama principale. Diamo un occhio alle sue statistiche base. Notate nulla di strano? Non è un po' fastidioso non vedere nessun bel numero tondo multiplo di 5? Bene, cosa se vi dicessi che è intenzionale? Tutte le singole statistiche al loro livello base delle ultra creature sono infatti numeri primi. Per chi avesse bisogno di un ripassino in matematica, i numeri primi sono un insieme infinito di numeri estremamente curiosi, disturbanti per certi versi, caotici. Perché? Perché sono divisibili solo per uno e per loro stessi. Peccato che poi usciranno Ultra Sole e Ultra Luna e manderanno in vacca tutta questa roba qui. Quel balordo di Naganade l'ha 121 come statistica base di velocità e 121 non è un numero primo. Ma perché? Restiamoci un secondo su Ultra Sole e Ultra Luna. Magari lo sapete, perché ai tempi fece un gran clamore. Ma nel dubbio, avete mai provato a unire le due copertine dei giochi? Anche solo per immortalare il fatto che per l'ennesima volta avete speso un quantitativo esorbitante di soldi per avere entrambe le versioni. Io l'ho fatto. Oh, ma guarda un po'! Ultra Necrozma. Fossero usciti i giochi prima dell'era di internet, dei leak, dei data mine, eccetera, sarebbe stato ancora meglio, ma pazienza. Asse dei ricordi. Ve ne viene in mente qualcuno di ricordo se vi dico queste tre parole? Suppongo di sì, visto che parliamo di una delle funzioni più belle di quei capolavori che erano Nero e Bianco 2. E magari sapete anche che tramite l'asse con Unima non solo è possibile assistere a delle scene accadute nei 2 anni di distanza tra gli originali titoli di quinta generazione e i sequel, ma anche catturare alcuni dei Pokémon usati da N durante la trama di Bianco e Nero. Eppure, secondo me, questa non l'avete mai sentita. Passettino indietro. In Nero e Bianco, come nei precedenti titoli Heart Gold e Soul Silver, era possibile ottenere dei trofei che sarebbero stati piazzati in bella vista nella stanza del giocatore. Nello specifico, in Nero e Bianco si ottengono arrivando a vincere la lotta 49 con uno dei 2 capotreno nelle 3 modalità del Metrolotta. Ebbene, tramite l'asse con Unima, se avevate ottenuto questi trofei, recandovi a Soffiolieve, che ricordiamo non è la città di origine del protagonista dei sequel, provate a salire le scale della casa del vecchio protagonista. Eccoli là, i trofei che avevate ottenuto in Nero e Bianco 1 adesso compaiono anche nel 2 in quella che fu casa vostra nella prima avventura. Stupendo! Comunque signori, era da un po' che non lo facevo, ma oggi purtroppo devo chiedervelo. Gli ultimi video sono stati uno dei periodi più soddisfacenti nella storia del mio canale. Mi sono veramente divertito a scriverli e sono contento vi siano piaciuti. Controllate allora se mi avete seguito in tempi recenti, se siete iscritti al canale. Per voi è gratuito ed è questione di un attimo, ma credetemi, mi dà una grossa mano anche con la motivazione. Grazie mille a chiunque lo farà e andiamo avanti. Vi è mai capitato di buttare ore per trovare un Pokémon particolarmente raro che si ottiene solo tramite spaccaroccia? Beh, non sarà più un vostro problema. Mettete al primo posto della squadra un Pokémon con l'abilità Risplendi e guardate cosa succede. Ogni roccia spaccata adesso corrisponderà a un incontro selvatico.
Certo, se è comunque un 1%, tanti auguri, ma comunque fidatevi che si risparmia molto tempo. E a proposito di rarità, secondo voi chi è lo shiny più difficile da trovare di sempre? Chiaramente non potrà essere nessun Pokémon in grado di fare uova con ditto, grazie al metodo Masuda. E allora mi direte sarà sicuramente un leggendario o un misterioso. Sì, virgola, ma no. Perché sì, è un Pokémon misterioso, ma raga, questo esce solo da un uovo. Tramite una missione secondaria del primo Pokémon Ranger era infatti possibile ottenere il leggendario uovo di Manaphy, che si sarebbe poi potuto trasferire sulle cartucce dei giochi di quarta generazione. Ma ci sono un paio di problemi. Numero 1. Il bastardo è shiny locked, ovvero non importa quante volte ci proviate, ma l'uovo non si potrà schiudere in un Pokémon cromatico. E scusami Axo, come possono esserci altri problemi se già questo sembra più che sufficiente per chiudere la questione? Giusta osservazione. Peccato che per qualche svisticina di programmazione, qualora andassimo a scambiare l'uovo su un'altra cartuccia di Gen 4, cambierebbero i suoi valori di personalità e verrebbe rimosso anche quel brutto lucchettino sulla sua possibilità di essere shiny. Problema risolto? Numero 2. Ovviamente c'è poco da fare, il Pokémon nascituro non viene deciso al momento della schiusa, ma all'ottenimento dell'uovo. Quindi, anche se resettate perché non vi si è schiuso shiny, provando a schiuderlo di nuovo continuereste a ottenere ripetutamente lo stesso identico Pokémon. Allora trasferisco un altro uovo da Pokémon Ranger e ripeto il procedimento? Numero 3. L'uovo è solo uno. Oh, allora ricomincio Pokémon Ranger, arrivo fino alla missione secondaria e trasferisco l'uovo ripetendo tutto. Numero 4. Con l'uovo è solo uno, intendevo dire che è proprio solo uno per cartuccia di Ranger. Anche ricominciando il salvataggio. Teoricamente dovresti comprare un altro Pokémon Ranger solo per avere un'altra possibilità. Una su 8192, visto che ancora non ve l'avevo detto. Poi, sono abbastanza convinto che in realtà scambiando l'uovo da una schedina a un'altra se ne possano resettare di nuovo i valori di personalità, ma non ne sono certo, però ce lo facciamo bastare, Non ho voluto ancora cercare per vivere col dubbio, ma sono pronto a scommettere quello che volete che qualche pazzo al mondo ci ha provato e lo ha fatto. Qualcuno ha quel maledetto Manaphy Shiny. Il vostro citato da mio cugino con l'action replay non vale, mi dispiace. Ovviamente purtroppo da qualche anno non ha più senso perché ora non c'è bisogno di avere per forza quel Manaphy per averne uno shiny, ma sopravvivrà sempre nei nostri cuori. Veniamo a noi. All'inizio del video vi ho parlato di uno strumento dalla rarità indicibile e di uno altrettanto raro che posseggo sul mio rossofuoco. Guardate un po' cosa ha come strumento ottenuto il mio Charizard. Lo sapete, no? Come si otteneva il leggendario Fortunuovo in terza gen. Zona Safari, con tutto ciò che comporta. Quindi 30 Safari Ball e limite di passi. Dopodiché devi rientrare. Nella migliore delle zone possibili hai il 4% di probabilità di incontrare un Chansey, poi devi catturarlo. E anche col metodo matematicamente migliore vi garantisco che è tutto fuorché semplice e almeno la metà finiranno col fuggire. E se riesci a catturarne uno, ti devi giocare un ulteriore 5% di probabilità che tenga il Fortunuovo. Buongiorno, come ti posso aiutare? No! Va bene. Inutile dirvi che ci ho messo un'eternità e che no, non ne valeva la pena, probabilmente. Ma eccoci qui, lo flexerò a vita. Ma fermi, perché non è finita qui. Se siete dei pazzi completisti e volete vantare qualcosa di ancora più estremo e folle, posso accontentarvi, perché alla zona safari di Fucsiapoli c'è un altro, ancora più raro, trofeo di caccia. In praticamente tutte le aree ci sono specchi d'acqua. E voi saprete che nell'acqua è possibile attivare due tipi di incontri selvatici diversi, surfando o pescando. Non c'è bisogno che vi dica che chiaramente il nostro amico comparirà solo pescando con il superamo, perché altrimenti scherzi, sarebbe stato troppo facile. E non c'è nemmeno bisogno che vi dica che la vostra miglior percentuale è un simpatico 1%. Ora, io spero riusciate a immaginare cosa significhi un 1% pescando alla zona safari, tenendo bene a mente che dovete anche catturarlo, il Pokémon, perché oltre a questo supplizio poi dovete giocarvi anche in questo caso il 5% di probabilità dello strumento. Giusto, di chi stiamo parlando? Ovviamente, di Dragonair con il dente di drago. Perché mai dovreste farlo? Non ne ho idea.
visto che in terza generazione si può ottenere a Hoenn sottraendolo con furto a un allenatore. Ma se per sbaglio vi sfiorasse l'idea di voler diventare re di Kanto, prego, la vostra corona sta lì. Andate pure a prenderla, se vi riesce. Vi lascio, giusto come incoraggiamento, il per niente frustrante video riassunto magnifico di Blue Boy Finn che prova a ottenere proprio il suddetto dente di drago. Fatemi sapere allora al solito quante ne conoscevate e a presto!